93. Subordinate clauses. If. Frasi secondarie con se. I don't know if he loves me. Non so se mi ama. Non so se mi ama. I don't know if he'll come back. Non so se ritorna. Non so se ritorna. I don't know if he'll call me. Non so se mi telefona. Non so se mi telefona. Maybe he doesn't love me. Chissà se mi ama. Chissà se mi ama. Chissà se mi ama. Maybe he won't come back. Chissà se ritorna. Chissà se ritorna. Maybe he won't call me. Chissà se mi telefona. Chissà se mi telefona. I wonder if he thinks about me. Mi chiedo se mi pensi. Mi chiedo se mi pensi. I wonder if he has someone else. Mi chiedo se abbia un'altra. Mi chiedo se abbia un'altra. I wonder if he lies. Mi chiedo se menta. Mi chiedo se menta. Chissà se mi pensa. Chissà se mi pensa. Maybe he has someone else. Chissà se ha un'altra. Chissà se ha un'altra. Maybe he tells me the truth. Chissà se dice la verità. Chissà se dice la verità. I doubt whether he really likes me. Dubito che mi voglia veramente bene. Dubito che mi voglia veramente bene. I doubt whether he'll write to me. Dubito che mi scriva. Dubito che mi scriva. I doubt whether he'll marry me. Dubito che mi sposi. Dubito che mi sposi. Does he really like me? Chissà se mi ama veramente. Chissà se mi ama veramente. Chissà se mi scrive. Chissà se mi scrive. Chissà se mi scrive. Will he marry me?